Allora, ci siamo permessi di farti una targa per venarti socio onorario del nostro club. Ah, che bello. È un grandissimo tifoso. Voi te la posso leggere? Come voi? Allora, per la sua... Allora, come sono? Per la sua infinita carriera artistica, per le sue spiccate doti umani, nonché per il suo viscerale attaccamento per la nostra amata Napoli, grazie per averci regalato nel passato e ancora nel presente momenti indelebili di musica e poesia puramente partenopea. Degli amici del Napoli Club Capo Basso. Grazie, grazie ragazzi. Vieni, vieni, vai. Ok. Ti abbiamo portato anche la nostra caffetta. Bello sta andando, grazie. E beh, potuta grande tifoso, senza andare in minimo. Ok, vai. Allora, prego, seguitemi. Se puoi fare un saluto agli amici del tanto sta facendo il video. Un saluto a tutti gli amici del Napoli Club Capo Basso. Lo capo. Un saluto a tutti gli amici del Napoli Club Capo Basso. Forza Napoli. Sempre forza Napoli.